Buongiorno a tutti, siamo pronti per andare a scoprire l'isola della Graziosa, qui a poche miglia dal nord dell'isola di Lanzarote. Quindi abbiamo le nostre biciclette e ci muoviamo. Stiamo per imbarcarci, noi e le nostre biciclette, sperando che il percorso sia fattibile in bici. Ci hanno detto che c'è molta sabbia e vedremo, facciamo quello che riusciamo, il resto lo faremo a piedi. La Graziosa ci aspetta. Siamo imbarcati sul catamarano a motore per la Graziosa. Siamo finalmente alla Graziosa, uno dei sogni della mia vita. Da tanti anni che speravo di poter arrivare qua. Magari speravo di poterci arrivare con la mia barca, però va bene, dai, va bene che col traghetto e con le biciclette. Oh, che bella, ragazzi! Caleta De Sebo. Ecco il mio amor. E questa qua è Lanzarote. Un'opinione, Betty, da parte tua. Un'isola isolata. Adesso qui siamo nel paesino, quindi ci sono parecchie case, pare ci vivano circa 700 abitanti, però il resto dell'isola, oltre a questo paesino, ne ha solo un altro, è completamente disabitato e selvaggio. Playas de las Conchas, 5,7 km. Ci andiamo? Perché no? Vai, parti! Niente, ho provato a volare ma c'è troppo vento e non si riesce a controllare, per cui ho riportato giù il dronino e basta. Vedremo se in un'altra zona siamo un po' più riparati per poter volare. Quindi proseguiamo in bici. Non c'è il sole, peccato, perché i colori comunque da questa immagine col grigio sullo sfondo veramente spettacolare.
Siamo alla Playas de las Conchas, sull'isola di La Graciosa. Questa è la Playa de las Conchas, uno dei posti più belli e mitici di tutta l'isola di Graciosa. Guardate un po' che colori, sia l'acqua che la sabbia. Meravigliosa. Com'è Betty qua? Bellissima! Ecco l'onda. Il sole se ne sta andando e quindi ce ne andiamo anche noi. Comunque qua, con il vento, con gli alisei, il sole va e viene, le nuvole va e vengono. Qui in questa spiaggia tra poco si sta alzando la marea e tra poco Veniamo sommersi. sommersi anche noi. Quindi andiamo. Proseguiamo il giro dell'isola. Pieni di sabbia, perché qui sta fischiando un vento esagerato. Ce l'ho anche nelle orecchie. Ovunque l'abbiamo. Adesso riprendiamo la via, ma guardate soprattutto il colore di questo vulcano sopra di noi, che arriva direttamente su questa spiaggia bianchissima e il mare turchese. Con all'orizzonte le altre isole dell'arcipelago, considerando che la Graciosa è stata riconosciuta come l'8ª isola dell'arcipelago Canaro, la più piccola abitata, questi altri isolotti qua, di cui mi sfugge il nome adesso, sono completamente disabitati. Vento forte! L'abbiamo anche pure in faccia. Cielo cupo, sole va e viene di continuo e noi proseguiamo il nostro giro dell'isola. Ora 6 km e arriviamo all'altro borghetto che si chiama Pedro Barba. Siamo nel deserto dell'interno della Graciosa. Nulla attorno a noi, solo qualche ciclista, qualche passante che fa trekking e qualche jeep che fa visitare la Graciosa, ma non c'è assolutamente nulla. Nada. Siamo arrivati alla punta più a nord, è la parte più selvaggia dell'isola, veramente un posto meraviglioso. E comunque da questa punta si possono controllare tutte le altre isole. Dell'arcipelago Cinijo, che significa piccolo perché è molto piccolo. Di questo arcipelago fanno parte la Graciosa, che è la più grande e l'unica abitata, Isla de Montaña Clara, che è un po' più piccola, un piccolo isolotto che è Roque del Oeste e l'Isla de Alegranza, oltre a un altro piccolo scoglietto, Roque dell'Este, che è un po' molto più in là. Ma come sono questi posti? Pazzeschi.
Ecco la piccola vedetta lombarda che si arrampica sulle rocce vulcaniche. Ma che spettacolo! E questo è il secondo villaggio dell'isola della Graziosa. Sembra un'oasi nel deserto, piena di palme, case a cubo, tutte bianche, tutte uguali, e è in mezzo a nulla. Io in questi posti mi perdo l'anima, mi perdo proprio. Questo non è che cosa. Un altro bagnetto ci stava benissimo. Dovevamo toglierci la sabbia, la toallas della sconcia. Qui invece siamo, Pedro Barba. che è un piccolo villaggetto di poche anime nella parte nord dell'isola, rivolta verso Orzola, quindi rivolta verso Lanzarote. C'è questa piccola baietta riparata dal vento, riparata dal grecale, e mi ha fatto un bel giro. Ora 10 minuti e andiamo verso Caleta de Sego, che dobbiamo riprendere il traghetto, altrimenti chi ci torna a Lanzarote? C'è l'ultimo traghetto alle 17, quindi dobbiamo andare a prenderci. Dobbiamo prenderlo. Quasi arrivati al termine di questa lunga pedalata di circa, siamo quasi a 20 km, arriveremo là, sono poco più di 20 km. Laggiù nei paesi. Eccoci finalmente arrivati al paesino di Caleta de Sego. Take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Love can get hard, so honey. La splendida giornata sta per terminare e risaliamo sul traghetto con le nostre biciclette. You need to cry. Siamo rientrati a Orzola. Dopo una giornata intera dedicata alla visita della
Graziosa. che è una delle cose più belle che abbiamo fatto questo mese e mezzo che siamo fuori. Emozionantissimo. Emozionantissimo, veramente un'immersione nella natura selvaggia assoluta. L'isola è grande, quindi a piedi richiede più tempo, quindi si può girare con le escursioni fuori strada che organizzano i local oppure in bicicletta. Con la propria, oppure c'è la possibilità di noleggiarla direttamente sulla Graziosa. Quanti Le- chilometri abbiamo fatto? Abbiamo 20? fatto 24 chilometri, Mm. tutte in strade sterrate, non molto sabbiose, quindi C'erano solo un po' di buche ogni tanto, insomma, quindi si fanno però tranquillamente. fattibile. Quasi tutta in pianura, quindi un po' di salita, ci saranno 100 metri di dislivello totali e veramente un'immersione assoluta in Africa. In Africa, questo è il deserto africano. Deserto africano, in mezzo al mare. Veramente uno spettacolo. Quindi vi auguriamo la buonanotte. Noi andiamo da Carletto adesso e ci ritiriamo per la notte. Buonanotte a tutti, ci vediamo domani. Ciao! Ciao! Just come share my pillow and rain, rain, go away. I want